Vi presento la mia sorella Luigina di anni 90 che vi reciterà una poesia L'Uccellino Sconosciuto L'Uccellino Sconosciuto Sulla punta dei piedi a te arrivo a te leggero più leggero che possa ma tu scaltro mi vedi con un flullo salti il fosse e voli al bosco nero e voli al bosco nero Uccellino Sconosciuto Hai paura? Ma di che? Di una bimba innocente come me Oh via! Torna da queste parti Sconosciuto Uccellino e siedimi qua vicino che voglio interrogarti Ai fratellini? E quanti? O ti bastano i tuoi canti? Hai sorelline belle? O ti bastano le stelle? Dimmi Uccellino Sconosciuto A te piace volare in cima al piocco fuori dei tiri del piocco o sui tegoli dei tetti uvidelli o dove sdrucciola il ruscello o sull'aia dove trovi da rubare chi ti muore E la casa tua? Qual è sconosciuto Uccellino? È la chioma di una caccia o la barba di un pino? E la sera dopo detta la preghiera? Che gli sono tu da te? O è la mamma che ti bacia? O è la mamma che ti culla? Mentre tu piangi per nulla Hai tristesse e gioie tu? O più gioie o più tristesse? O tristesse e gioie vanno Avrà certo anche la sua Nelle grandi nuve avessa morire O dove non sanno Parla, dimmi il vero Spezza il cerchio del mistero Brava! Brava Luigina!